Bueno, stai filmando la lirica e va a tomar la primavera in su vida, la cerveza Pocano Uruguay E Polotto E chi non usa? Polotto E quella è la cosa strana Aqui sta Virginia Pablo, Pablo Italiano E qui lo vamo a enfocare al conte del castello E' loco a breve Salud Salud Uruguay Porta Celeste E ancora non è finita eh, bisogna continuare eh Si si Tutti in difesa, palla davanti, 1 a 0 Calci Oppure il rigore O per rigore eh Se si perde Rissa Se si perde il risa Se si perde si fa una risa al centrocampo impressionante A ver Max E se le ganiamo a A los de Holanda Que se vayan a donde? A la? De que? A la? A la? Si A los conches de la madre Ah, bien, muy bien Bueno Y los negros de Gana que fueron a hacer? A lavarse el culo No, no, no No, no A vendere? A vendere toallas Sì Amico A vendere a la playa Ma mañana vienen a la playa a vendere Amico Amico Un altro lago amico Approvecci ora che non sta il patrono Amico Compra, compra Certo che voi Vendere una lana del paginomelo Rompetta sempre i giochi a tutti eh Ah Questa volta Sud Africa Adesso il gano Poi ai brasiliani nel 1950 Li avete rovinati E ora è l'Argentina eh Si va alla finale Si è suicidato un sacco di gente nel 50 Il Brasile per due anni non ha smesso di giocare a pallone Tutto lo che sta a dire Eh, tutti i brasiliani avevano una mala che era il Brasile il campione del 1950 e se la mettono nel culo Quello è vero eh Tanta gente che ci ha suicidato Si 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 Ahhhh, Paolo Io non lo tommo mai Paolo non lo tommo mai Buono Polotto Eh Un saluto all'Uruguay Saluti da Sirico a Forza Uruguay e la concia dello Sgameses La concia dell'ora Viginia, dai dito Viginia Parla troppo Viginia sei c***o